Nuova partenza L'ha fatto? Allora no, mi sa che non è inquadrato Fanno più sul vuoto Non l'ha fatto stavolta Prima l'ha fatto meglio raga Bello così anche Facciamo il giro della mar Dai adesso che faccio un video unico, attaccala Un mongolo C'è un po' H2 Eccolo C'è un po' H2 C'è un po' H2